Forse la Roma, la Roma ce l'ha tutti in un metro quadro, noi ce l'abbiamo in tutto il mondo, perché uno, allora, due dall'Australia, tifosissimi, dall'America, perché non devono poter venire? Noi abbiamo tifosi ovunque, però bisogna cantare, ma Robi mi fai i gol, i gol, i gol, i gol, prima non si fa, però spero di farlo. Dobbiamo cantare, ma tu sei fuoco, ma guarda qui, ma tu sei scherzato, Robi, Furio Fedeli ti fa una pizza, Robi.